Buongiorno, ben ritrovate a tutte e a tutti coloro che seguono 7 in punto. Questa mattina ci occupiamo di musica, ma non solo di grande musica, di una musica che vuole abbracciare il territorio e creare anche una sorta di simbiosi con le realtà in cui si trova ad esprimersi, perché è di un grande festival che parliamo, in particolare la 38esima edizione di Portogruaro Festival Internazionale di Musica. Ci spostiamo dunque nel Veneto orientale per abbracciare un'area che non interessa soltanto il Veneto ma anche il vicinissimo e confinante Friuli Venezia Giulia. Ne parliamo questa mattina con la persona più autorevole a discuterne con noi e a spiegarcela soprattutto. Il nostro ospite che andiamo a ringraziare per essere con noi e a salutare, si tratta di Paolo Pellarin, che è il presidente della Fondazione Musicale Santa Cecilia di Portogruaro. Buongiorno a lei maestro. Grazie dell'invito, buongiorno, sono a sua disposizione per descrivere il festival che lei però ha già così ben presentato. No, la ringrazio, ma è da lei che vogliamo conoscere anche proprio tutte quelle che sono le caratteristiche di questo festival, perché ovviamente va calato in un contesto che è quello assolutamente straordinario di questo 2020. Come è stato riuscire a portare a termine quella che sarà stata, immaginiamo, un'impresa, perché voi siete comunque riusciti a mantenere il programma di una manifestazione che forse questa emergenza sanitaria non ha troppo agevolato. Di sicuro non l'ha agevolato, anzi ci ha posto delle limitazioni che ci hanno costretto a rivedere più e più volte il calendario e più volte i contenuti della parte musicale e anche della parte didattica, perché va detto fin dall'inizio che il Festival di Portogruaro si compone di due anime, l'una didattica che prevede una ventina di masterclass tenute da docenti provenienti dalle principali orchestre e conservatori d'Europa, e l'altra appunto concertistica, nella quale concertistica per lo più si esibiscono gli stessi docenti delle masterclass unitamente agli studenti, che trattasi di studenti di rango elevato, vincitori di concorsi, già spesso presenti con carriere concertistiche significative e lodevoli. Per cui la scuola, le masterclass di Portogruaro sono una fucina importante dalla quale scaturisce musica in continuazione, e questa musica poi viene proposta al pubblico nell'ambito dell'anima puramente concertistica, più propriamente concertistica del festival, che è appunto il Festival Internazionale di Musica, e unitamente poi a qualche spettacolo di orchestre e di solisti ospiti. È chiaro che orchestre e solisti ospiti comportano delle difficoltà organizzative non elevatissime, salvo le difficoltà derivanti dalla pandemia. L'organizzazione invece dell'attività concertistica derivata da quella didattica invece è molto più problematica, perché i distanziamenti, la presenza nei palcoscenici di tanti elementi, la necessità di organizzare le prove hanno comportato delle difficoltà tali per cui la parte di festival derivante dall'attività didattica abbiamo dovuto limitarla e sostituirla per quanto abbiamo potuto con apporti provenienti da altre produzioni. Devo dire che abbiamo incontrato una solidarietà e una disponibilità da parte di orchestre, solisti, musicisti che ci ha sollevato il morale, oltre che consentito di chiudere finalmente un calendario che, come dicevo prima, è stato oggetto di numerose rielaborazioni. È chiaro anche che i contenuti musicali proposti da concertisti ospiti e delle orchestre ospiti erano quelli che ci venivano proposti, non è che abbiamo potuto contrattare questo autore piuttosto che quella sinfonia, ma
siccome tutti i suonatori che abbiamo invitato sono di tale maestria e di tale fama, qualsiasi cosa suonino viene utile e sarà gradito dal pubblico, salvo che per la descrizione di quello che è il tema musicologico che ogni anno il Festival di Portogruaro si propone. Nel corso degli anni abbiamo visitato tantissimi autori, le scuole di provenienza, le città nelle quali questi compositori vivevano, cercando di descrivere, che so io, l'atmosfera musicale di Lipsia ai tempi di Schumann, o il fervore della musica nella Londra del Novecento. Questi sono temi che il Festival di Portogruaro ha affrontato. E lo scorso anno appunto abbiamo parlato di romanticismo, un paio d'anni fa si è parlato di Mozart. Quest'anno ci proponevamo di parlare di tardo romanticismo, dell'ambiente viennese di fine secolo, donde il sottotitolo che abbiamo dato al festival delle trasfigurazioni celesti, ed è chiaro che di queste trasfigurazioni celesti abbiamo dovuto perdere qualche cosa. Le trasfigurazioni erano quelle della notte trasfigurata di Schoenberg, ma non siamo stati in grado di allestire un gruppo che facesse prove e concerto con questo repertorio. Il celeste invece derivava addirittura dal concetto di resurrezione apposto alla seconda sinfonia di Mahler. Lei pensi che una sinfonia di Mahler, se qualcuno la volesse fare, non basta neanche il palcoscenico di un grande teatro. Certo. Se dovessimo andare in una chiesa con una seconda di Mahler, ci starebbe a malapena il coro e l'orchestra, non ci starebbe il pubblico. Tra l'altro uno dei momenti più alti, insomma, del compositore. Esatto, non di meno questi repertori così significativi, no? e così attraenti, li abbiamo messi un attimo da parte, li riproporremo il prossimo anno, e abbiamo comunque arricchito il repertorio di tutto quanto il festival con altri contenuti che ritengo non mancheranno di interessare il musicofilo veneto, friulano, nonché i musicofili turisti che frequentano le spiagge del vicino litorale. È chiaro che avendo dovuto modificare il programma rispetto a questa ipotesi iniziale di tardo romanticismo, ci siamo ricordati doverosamente del 250° anniversario del grande Ludwig van, e così un po' più semplice da produrre e da allestire sul palcoscenico, abbiamo poi offerto al pubblico un paio di sonate per pianoforte, il quintetto per strumenti a fiato e pianoforte, la sinfonia, un paio di quartetti, insomma non è poco. Vabbè, insomma, ne è venuto fuori un festival Beethoven. Sì, è appunto un festival beethoveniano, doverosamente, insomma, anche perché c'è questa ricorrenza assolutamente importante. Maestro, le volevamo chiedere questo: noi ci siamo permessi di intitolare questa nostra puntata Il potere della musica. Se vuole un titolo generalista, come si dice al giorno d'oggi, però vorrebbe anche sottolineare il fatto che il primo aspetto che si è sottolineato proprio nell'ambito della pandemia è che le persone si mettevano o a suonare o a cantare alla finestra, e questo ha destato una grande impressione, perché questa libera espressività che si traduce in musica è stato il primo, chiamiamolo, antidoto, virgolettato, a quella situazione di assoluta emergenza in cui abbiamo vissuto per almeno 2 mesi e mezzo. Lo è stato in effetti, e qua parliamo di attività spontanea da parte sia dei professionisti della musica sia degli amatori, di quanti capaci di suonare uno strumento o dotati di una voce che sono capaci di usare,
E in tanti hanno cantato, in tanti hanno suonato. Da parte delle istituzioni abbiamo cercato di raccogliere quanto più possibile di questa voglia dei musicisti di esprimersi, e abbiamo ritenuto che appena fosse stato possibile non avremmo potuto astenerci dal dovere di rimettere sul palcoscenico questi musicisti che tanto avevano da esprimere anche dalle loro case. Di fatto, durante la pandemia la Fondazione Musicale non è stata ferma e abbiamo mantenuto la nostra stagione concertistica già programmata e sospesa a fine febbraio, con un regolare trasmissione dei concerti che erano stati programmati e che in parte sono stati anche eseguiti nella sala vuota. Sono stati tutti quanti trasmessi o quei concerti lì o altri contenuti di concerti precedenti utilizzando i mezzi messi a disposizione dalla tecnologia e questo fantastico mezzo di comunicazione che è internet, che con i vari social, che ci ha permesso di mantenere il contatto col pubblico e dare anche ai musicisti la possibilità di esprimersi. Sì, indubbiamente, anche se ovviamente, e qui forse scadiamo nella banalità, non c'è niente di più, mi scusi il termine, eccitante che essere presenti, vedere le dita che scorrono lungo una tastiera o lungo delle corde, insomma, o il soffio, insomma, in uno strumento, è un'emozione veramente grandissima, proprio essere lì con il musicista, è veramente qualcosa di meraviglioso. Dicevamo anche l'importanza di questo festival, che lo ricordiamo, non è che sia nato ieri, siamo alla 38esima edizione, per cui insomma ci avviciniamo quasi al mezzo secolo di vita. È una rassegna che vuole anche valorizzare il territorio, no? Assolutamente, il Festival di Portogruaro si chiama di Portogruaro, ma si estende su tutto il mandamento di Portogruaro, sugli 11 comuni del mandamento di Portogruaro, comprese le località balneari, sì. Si allarga anche alle località più vicine delle altre province e della restante area metropolitana di Venezia, si allarga anche all'Udinese e al Pordenonese con diverse valide collaborazioni che abbiamo con istituzioni locali. Certa è una cosa, che cerchiamo di proporre al pubblico degli appassionati la musica nei luoghi che sono più adatti alla musica. Per converso cerchiamo di far conoscere a chi già frequenta le nostre terre e a chi vuole invece arrivare a visitarle, cerchiamo di far conoscere luoghi attraverso la musica che questi luoghi andranno a contenere, ed è ogni anno una rivelazione, perché il pubblico ha piacere di essere guidato oggi da Beethoven, domani da Bach, dopodomani da Brahms o da Schoenberg, e con quel pretesto, chiamiamolo così, va a conoscere la splendida cattedrale di Concordia Sagittaria, il Duomo di Caorle, le varie chiese, pievi, ville di tutto quanto il territorio, compreso appunto quello relativo alla provincia di Pordenone, alla provincia di Udine, alla provincia di Treviso e alla restante parte dell'area metropolitana. Sì, è incredibile, perché abbraccia un territorio che appunto ha anche caratteristiche che vanno dalla costa adriatica, che siamo ormai alto Adriatico, neppure più medio, siamo proprio nel clou dell'alto Adriatico, e poi abbiamo la pianura che pian piano degrada verso le montagne, i rilievi, per cui diciamo è anche una serie di caratteristiche geografiche che magari connotano anche un diverso tipo anche di vivere la vita, insomma, di sentire la vita, per cui è molto bello anche in questo senso, diciamo, raccogliere varie sensibilità, ecco, come si dice, che dimostrano anche per il successo che avete che
come dire, il pubblico pecorone, non è vero che esista, cioè c'è il pubblico appassionato di turismo, nel senso di località turistiche, che però non disdegna di rivolgersi alla letteratura. Pensiamo a quante rassegne ci sono anche letterarie in riva al mare, ma in questo caso anche musicali, denotando una sensibilità magari inaspettata per una concezione, cosa vuole, un po' anche in questo caso pregiudiziale nei confronti del pubblico, che invece insomma ha saputo apprezzare molto e lo sta apprezzando anche in questo momento. Dicevamo, siamo in compagnia di Paolo Pellarin, lo ricordiamo, presidente della Fondazione Musicale Santa Cecilia di Portogruaro nel Veneziano, ma stiamo parlando di una rassegna che praticamente prende il via gli ultimi giorni di agosto, il 22 di agosto, e si conclude il 17 settembre, per cui diciamo abbracciate la parte conclusiva dell'estate. Sì. Questa è una tradizione che appunto si rigenera ogni anno da 38 anni. Dicevo prima che il Festival di Portogruaro ha due anime, una didattica e una concertistica. È chiaro che la parte didattica deve essere necessariamente tenuta nel periodo di vacanza scolastica. Chiaro. Quest'anno parlare di vacanza scolastica sì, è un problema relativo. Sì. Ecco, ma normalmente le lezioni da parte di questi importanti docenti che frequentano nel tempo la nostra accademia si devono tenere in locali che in altre parti dell'anno sono utilizzati per l'attività dei licei e delle scuole medie. Portogruaro è una città molto importante dal punto di vista del terziario e ha quasi tutte le scuole, e in particolare poi ha anche il noto Collegio Marconi, che è stato in passato seminario vescovile e soprattutto è stata la sede del librettista di Mozart da Ponte, che in quel di Portogruaro e nel Collegio Marconi ha lavorato qualche anno prima di emigrare a Vienna e di conoscere il genio che avrebbe dato musica ai suoi testi di Mozart. Sì, e dunque in tutte quante queste aule si tiene una cospicua attività didattica che non starebbe nella piccola scuola di musica che la Fondazione Musicale Santa Cecilia gestisce, e necessariamente questa attività deve essere svolta in tempo di vacanza scolastica. Certo. Dopodiché i concerti si allargano un po' anche all'inizio dell'anno, anche perché, ripeto, la produzione musicale che deriva dall'attività didattica è tale che altrimenti dovremmo fare 3 concerti al giorno, 4 concerti al giorno. Già lo facciamo, ma diciamo, cerchiamo di distribuire più nel tempo, per cui arriviamo quasi a fine settembre. A questo punto le chiediamo le classiche informazioni di servizio. In questo regime, chiamiamolo Covid, il pubblico come si deve comportare a livello di prenotazioni, a livello appunto di poter seguire questa manifestazione? Dunque, le prenotazioni, la riservazione dei posti, l'acquisto di biglietti e abbonamenti è descritta nel programma a stampa, per cui chi è interessato basta che entri dentro nel sito della Fondazione e trova tutto. La campagna abbonamenti è già a buon punto, e in particolare abbiamo già dei concerti che registrano il tutto esaurito. Lei mi dirà: grazie tante, avete tutto esaurito perché avete pochi posti, ma se ne avessimo di più li avremmo esauriti lo stesso. Li avreste esauriti ugualmente, ecco. Siamo convinti. Sì, al punto che il primo concerto del 22, che è sold out, stiamo raccogliendo una lista d'attesa, e il pianista Alessandro Taverna, questo personaggio importantissimo che nasce proprio nella Fondazione Musicale di Portogruaro per poi farsi conoscere in tutto il mondo come eccellente pianista, e il pianista Taverna, dicevo, si mette a disposizione qualora la lista d'attesa raggiunga una adeguata
composizione per fare una replica, che so io, magari a fine festival. Splendido. Questa è una cosa che la decideremo nei prossimi giorni. Vede, questo dà anche una misura di come l'amore per la musica va oltre quelli che possono essere, che sappiamo noi, atteggiamenti da prime donne, insomma qui assolutamente c'è l'amore per quello che si fa. Assolutamente. E questo qua per quel che riguarda la riservazione dei posti e l'acquisto dei biglietti e degli abbonamenti. Invece dal punto di vista del comportamento che dovrà essere osservato dal pubblico, come pure anche del comportamento che dovrà essere osservato dai musicisti. Cioè, parliamo del teatro sopra e sotto il palcoscenico, che sono due facce di una stessa medaglia. Resta obbligatorio per tutti il distanziamento, sia sopra il palco che in platea. Il distanziamento comporta la perdita di numerosi posti, anzi una poltrona sì e due no, e il pubblico sarà tenuto a indossare la mascherina per tutto lo spettacolo, a meno che non intervengano delle modifiche della normativa da parte degli organi preposti. Comunque il teatro è accogliente, la temperatura sarà adeguata, per cui confidiamo di ridurre assolutamente al minimo il disagio. No, anche perché i luoghi che lei ha descritto, per cui pensiamo a queste costruzioni sacre, questi edifici sacri, erano concepiti con tale maestria, per cui non solo dal punto di vista dell'acustica, ma anche della sopportabilità umana di situazioni estreme come il grande caldo o anche il grande freddo, insomma, erano veramente strepitosi, insomma, senza volerne agli architetti e ai progettisti moderni, insomma, abbiamo soltanto da imparare di coloro che non con i mezzi che esistono oggi riuscivano a creare dei veri e propri capolavori. Bello perché, diciamo, diventate anche, ci scusi il termine, una sorta di non vettore turistico, ma anche un vettore culturale, perché alla scoperta del patrimonio architettonico delle nostre terre c'è questa è una nostra intenzione, quella di diventare un attrattore turistico lavorando sulla cultura. Rovesciando altri ragionamenti possiamo dire che con la cultura si può anche mangiare. Sì. Partiamo anzitutto. È chiaro che un eccesso di concentrazione in certi settori della cultura, come pure possiamo dire in certi strumenti dell'orchestra, non fa mangiare tutti, no. Ma è anche chiaro che una proposta turistica che comprenda anche delle offerte culturali è una proposta valida che ci siamo accorti noi stessi e incontra sempre di più il favore del pubblico e dei turisti stessi. Ed è buon complemento per il vacanziero del vicino litorale adriatico, come pure il vicino litorale adriatico è una buona proposta per l'appassionato di musica che invece vuol fare base a Portogruaro per sentire i suoi concerti e le prove. Quest'anno le prove saranno limitate, ma normalmente sono aperte al pubblico anche le prove, e ci sono diversi turisti che trascorrono le loro vacanze assieme ai musicisti e ai professori di musica e ai giovani studenti di musica, ascoltando le prove, ascoltando i concerti, e poi nel tempo libero vanno a rinfrescarsi al mare in una ventina di minuti. Bellissimo. E poi, ci scusi, per completare il cerchio noi potremmo aggiungere che è anche un'area in cui si mangia e si beve divinamente, per cui diciamo c'è un compendio al tutto, tante volte magari c'è anche chi cerca quello e possiamo dire che non andrà deluso. Lei mi stuzzica, perché una parte del festival avrebbe dovuto anche essere riservata a certi spettacoli musicali che si sarebbero dovuti tenere nelle cantine vinicole, nelle bellissime cantine vinicole che abbiamo nella nostra zona, e qui abbiamo dovuto proprio arrenderci, e confidiamo di recuperare magari in autunno o in inverno, così non andiamo a disturbare la vendemmia, perché c'è anche quello, c'è anche quello da dire. Mi permette di dire una cosa, però lei prima mi parlava della sapienza degli antichi architetti nella costruzione dei luoghi, anche in funzione della temperatura oltre che dell'acustica, ma aggiungo che il teatro di Portogruaro è un teatro moderno, costruito però con sapienza e con attenzione ai dettami dell'antica architettura, con estrema attenzione anche all'acustica, giustamente,
e poi senza dimenticare l'importanza anche di un comfort per gli spettatori, altrimenti se ascoltare musica deve essere così scomodo va a finire che la apprezzi anche di meno e diventa un autogol, e noi invece cerchiamo di far apprezzare la musica nel modo più confortevole e più piacevole possibile. Ma vede, questa è una notizia che ci conforta, perché è la capacità, non solo l'intelligenza, anche la sensibilità di cogliere la lezione dei grandi maestri, insomma, da parte di chi ha progettato questa sala, aver fatto tesoro di quelli che sono stati gli esempi, e che esempi, insomma, che ci furono forniti da queste realtà che magari non conosciamo. Adesso, per carità, noi apriamo e chiudiamo velocemente una parentesi, abbiamo sentito tanti personaggi, magari anche molti politici, riempirsi la bocca di turismo, della parola turismo, celebrando i soliti luoghi, con tutto il rispetto per i soliti luoghi, perché ovviamente una Venezia e una Verona nel mondo è difficile trovarle, perché sono città straordinarie. Abbiamo citato 2 esempi tra i tanti, ma ricordiamo che esiste un territorio come questo che è bellissimo, perché oltre che mangiare e bere molto bene, è un territorio in cui si incrociano testimonianze di civiltà, di storia, di cultura, proprio veneta e friulan-giuliana, perché è giusto anche sottolineare questo, che sono estremamente importanti da conoscere e che noi autoctoni tante volte non sappiamo neanche che esiste, insomma, anche la piccola chiesa che nasconde dei tesori che sono meravigliosi. Vabbè, forse diciamo le solite cose, maestro, però ci piace sottolinearlo in circostanze in cui lei ci porta una testimonianza di iniziative che tengono conto anche di questi aspetti. Lei parla bene, mi piace ascoltarla. Parlo troppo, dice qualcuno. Devo dire che da parte degli amministratori attuali si sta rivelando una sempre maggiore attenzione a questi contenuti, a quello del turismo culturale, a quello della cultura come ulteriore attrazione, oltre che come importante contenuto di crescita per la cittadinanza, e oltre a quello del turismo di qualità. Per cui un apprezzamento anche ai politici, ogni tanto diamoglielo al sindaco di Portogruaro, al sindaco metropolitano, ai consiglieri regionali che sostengono questi concetti di cultura e di turismo e che sostengono il Festival di Portogruaro. Benissimo, anche perché stavamo aggiungendo queste personalità istituzionali che riescono a vedere oltre il loro famoso orticello, che purtroppo al nord-est sappiamo quanto mai basilare anche in un certo modo di vedere le cose. Insomma, ci stiamo allargando, ci stiamo fortunatamente sprovincializzando, ecco, per usare un termine che al giorno d'oggi piace molto. Noi siamo in conclusione di questa nostra trasmissione, purtroppo il tempo è estremamente tiranno in questi casi. Riassumendo, ricordiamo che la rassegna, che è il Festival Internazionale di Musica giunto alla 38esima edizione, comincia il 22 di agosto e termina il 17 di settembre. Avete sentito il maestro Pellarin sottolineare il fatto di informarvi via internet nel sito, dove potete, per cercare informazioni, digitare Fondazione Musicale Santa Cecilia, no? C'è proprio il sito, ecco, magari lo specifichiamo bene. www.festivalportogruaro, tutto attaccato, perdonatemi le R, .it. Perfetto, festivalportogruaro.it, benissimo. Per cui è anche abbastanza facile, non dovete arrovellarvi troppo per avere informazioni e prenotare ovviamente la partecipazione ai concerti. Immaginiamo ci sia dettagliatamente descritto tutto il programma. A noi, maestro, non resta che ringraziarla di essere stato con noi, augurarle buon lavoro, non le auguriamo in bocca al lupo perché al giorno d'oggi dicono che non va più di moda e che anzi porta per qualcuno sfortuna. Allora le auguriamo buon lavoro, buona attività e magari a risentirci prossimamente per parlare di una manifestazione più rispondente a quelle che sono le esigenze di fornire una manifestazione e una serie di iniziative che proprio siano quello che il festival vuole esprimere. Io sarò sempre contento se lei mi invita, che tanto di argomenti della musica, della cultura e del turismo ce n'è per tante conversazioni. Grazie a Paolo Pellarin, presidente della Fondazione Musicale Santa Cecilia di Portogruaro, in provincia di Venezia. Grazie a voi per averci seguito. 7 in punto vi rimanda ai prossimi appuntamenti di approfondimento. Intanto buona giornata e arrivederci.